Una mala tarde la tengo qualchiera In the year of our Lord 9.92 einer one Municipal Sì, non c'è nulla Vaya por dios, Colomiti va tutto. Questo non vale per niente. Il mappa, il mappa, il mappa. Enviad a esas bestias al abismo. Esta noche, cenas en el infierno. Vaya por dios, Canto. I'll check you out. Tu che non sei un piazzoputa? No Cometelo Muerte di una p***a vez Ata lugo Luca! Tu che non sei un p***a vez